Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del leone, anche ascendente leone, anche luna o Venere in leone. Andiamo a vedere che sorpresa stai per ricevere, prossime ore, prossimi giorni, video sempre valido dal momento in cui lo guardi. Vediamo cosa gli spiriti hanno in serbo per te. Leone, vediamo, mettiamo prima un po' di oracoli, vediamo il clima. Mettiamone uno, poi mettiamo gli oracoli dell'Antonella. E poi, sempre per iniziare, mettiamo questi altri oracoli. Allora, vediamo, leone. La chiave d'oro, una soluzione, c'è una soluzione, notizie in arrivo, aiuti e soluzioni. Quindi la sorpresa è un aiuto, una soluzione, la chiave d'oro è una carta importantissima, è bellissima, è come se fosse una sorta di epifania, ti arriva quell'aiuto, quella cosa che ti serve in questo momento, di cui hai bisogno, è una carta bellissima. Presenze, perché hai le presenze che ti sostengono. Ci sono delle presenze spirituali che ti sostengono in modo importante. Che allora magari stai chiedendo aiuto per qualcosa, va bene? Gli spiriti ti hanno ascoltato, gli dei ti hanno ascoltato, ci sono queste presenze. E questa è una immagine molto bella, mi viene quei vecchi frantoi, sai, i vecchi frantoi, magari una ruota di pietra, potrebbero nei prossimi giorni essere delle immagini che ti arrivano, che le vedi, ruota di pietra, frantoi, è come se il tuo spirito si legasse a questi luoghi, a queste immagini e ti confermasse questa lettura. Vediamo cos'altro. Controllare le situazioni e i problemi. Utilizza la forza e il potere che gli dei ti hanno dato e in lugar de temer que otras personas pueden intentar controllarte. Allora, probabilmente stiamo vivendo un momento in cui pensi che qualcuno ti voglia controllare, no? O stai vivendo una situazione un po' particolare, temi che qualcuno possa controllare i tuoi movimenti, controllarti, ok? Allora ti dicono che sei completamente protetta o protetto da tutte le energie un po' più nefaste, sei proprio protetta da questo. E arriva un aiuto grazie a questi spiriti a cui stai chiedendo aiuto o soluzione per qualcosa, magari anche inconsapevolmente. Sì, vediamo un po' cosa dicono queste altre. Che sorpresa stai per ricevere? Tu adesso non lo sai, la situazione è confusa, prendi un'altra carta. Tu adesso non lo sai questo, è come se vedessi un po' appannato, no? Però questa lettura è una conferma. C'è un nuovo inizio qua. Si chiude una situazione e se ne apre una più interessante. Si sta chiudendo una situazione un po' nebulosa, mi dicono. E c'è un nuovo inizio. Una situazione molto più interessante grazie a questi aiuti che sono mandati da queste presenze, da questi spiriti. Vediamo cosa ci raccontano i tarocchi. Mettiamoci questi. Vediamo Leone. Che sorpresa stai per ricevere? In questo momento è come se non stessi vedendo quello che ti sto dicendo. Giustamente c'è la carta di confusione, c'è il 4 di coppe, come se ci fosse un po' di apatia emozionale, un po' di magari ti stai concentrando molto su quello che non stai avendo, che non hai avuto, un po' di insoddisfazione emozionale, un po' di apatia emozionale. Però il 4 di coppe ti ricorda che intorno a te ci sono delle presenze a cui tu stai chiedendo già supporto per qualcosa e ti hanno ascoltato. Questa lettura ne è una conferma, d'accordo?
Allora, vediamo ancora che sorpresa stai per ricevere. Che sorpresa stai per ricevere? È assolutamente sì, una chiamata, una comunicazione che taglia via, dirada la confusione, la nebbia. Asso di spade. L'asso di spade sia una telefonata, sia una chiamata, sia un'idea che ti arriva, sia l'asso di spade dirada ogni nebbia, ogni dubbio, ti fa uscire da un'apatia emozionale, una chiarezza mentale che ti fa uscire dal turbinio emozionale un po'. No? Hai capito insomma quello che voglio dire? 5 di bastoni è come. Allora, fammi mettere altre così ti spiego la situazione. Fammi mettere. Infatti la stella. Non avevo dubbi. È la luna, ecco, sapevo che usciva la luna comunque. Me lo sentivo. Qua mi stanno raccontando che probabilmente stai avendo un po' di apatia emozionale dovuta a delle sensazioni di conflitto interiore o con altre persone o con un'altra persona oppure nel tuo intorno, va bene? E qua mi dicono la stella si ricollega molto a queste presenze, che è il tuo amante mistico, la stella, no? E sono che ti guida a far uscire certe tue capacità, certi tuoi doni, ecco, nonostante tu non li stia vedendo in questo momento. Magari ci possono essere delle persone con le quali hai discusso, con le quali c'è un po' di inganno, no, ma c'è qualcosa di nascosto, no? C'è qualcosa che non stai vedendo. C'è qualcosa che non stai vedendo da quello che alcune di voi già hanno davanti. C'è qualcosa che non stai vedendo che ti dà fiducia, ti dà fede. La sorpresa che stai per ricevere ha a che fare con una chiarezza mentale in tal senso, un nuovo inizio che va a diradare la confusione per andare incontro e ti fa seguire l'intuito. Va bene, dirada la confusione e ti fa seguire l'intuito, perché sei guidato dall'alto. Esci fuori da un'apatia emozionale, una chiamata che dirada dei dubbi, è come se tu ti dovessi confrontare magari con delle persone o con qualcuno, ti sei già confrontata o confrontato, e ti stanno invitando a seguire il tuo intuito in quello affinché tu possa emergere in questo nuovo inizio. Quindi o ci sarà una chiamata o ci sarà l'intuizione, qualcosa che è certo, va bene? Fammi vedere qualcos'altro, che sorpresa stai per ricevere? Qua mi hanno raccontato un po' la situazione, no? La regina di coppe è proprio colei che riceve. Ti vedo finalmente serena, sereno. 8 di denari e la ruota della fortuna. Allora, un cambio improvviso nel lavoro, quello che stavi pensando. Alcuni di voi è un cambio improvviso nel lavoro. Ricevi un cambio improvviso nel lavoro, in quello che sai fare meglio, o un cambio improvviso in ciò verso cui stai mettendo, hai già messo attenzione, ci hai già lavorato su. Un cambio improvviso di questo. Questa è la sorpresa che stai per ricevere. Va bene? Magari stai avendo discussioni sul lavoro o in merito a ciò che tu sai fare bene o dei problemi in merito a quello. Ecco, il destino ti porta a un cambio improvviso per diradare le nebbie, un nuovo inizio. A cosa serviva tutto questo momento? Affinché tu seguissi l'intuito, affinché tu muovessi dei passi nonostante non sapessi dove stavi andando, ma fidandoti delle tue intuizioni. Questo è, diciamo, di base a quello che stava accadendo, ok? Adesso andiamo ancora più in profondità e ci mettiamo queste simil-sibille. Che sorpresa stai per ricevere? Vediamo se ci raccontano di nuovo la storia oppure se ci marcano quello. Che sorpresa stai per ricevere quindi in base a quello che è uscito? Le nebbie si diradano, finalmente ti vedo sereno, sereno per un lavoro ben fatto, qualcosa che il destino ti porta all'improvviso. Quella voleva uscire, non è uscita. Sacerdote, allora questa è una persona che ti aiuta, è una persona che ti aiuta. Avanzamento riuscita, vedi? Avanzamento riuscita. Qua c'è una persona che ti aiuta, o che ti chiama, o che ti aiuta, che ti supporta. Può essere una persona con la quale lavori o per la quale lavori, o dove stai, qualcosa che stai aspettando. Un avanzamento, una riuscita. Qua, aspetta che metto i bollini, se no YouTube mi chiude il video. Adesso questa è la migliore carta, è uscita la fortuna e l'abbondanza. Aspetta che metto il bollino, bollino, eccolo qua. Ok, allora
Carta della fortuna, abbondanza. Allora qua c'è una persona, o può essere anche il tuo amante mistico o la tua guida interna, c'è avanzamento e riuscita rispetto a situazioni che potevano essere un po' apatiche o bloccate o contrastanti. E qua c'è la fortuna, l'abbondanza e la ruota della fortuna. Quindi quello che stavi aspettando o riguarda il lavoro o riguarda quello su cui tu stai mettendo attenzione, perché il lavoro, quando parlo di lavoro nelle letture dei tarocchi non mi riferisco solo al lavoro stipendiato, è dove tu stai mettendo attenzione, impegno, meticolosità. Ecco, il destino ti premia, c'è un nuovo inizio in quest'ambito. C'è un nuovo inizio in quest'ambito, è una persona che ha fede in te, che ti permette questa riuscita. Che cos'altro mi raccontano queste? Questa riuscita in cosa? Ancora, questa riuscita in cosa? In quello che stai pensando. In quello che stai pensando tu adesso, intellettuale pensiero. La riuscita in quello che stai pensando, per ognuno di voi è diverso. E a cosa porta quindi il cambio repentino con la ruota della fortuna? Guarda, ad avvicinarti di nuovo o a qualcuno, vedo allontanamento, no? E a cosa porta abbiamo chiesto? Allora, siccome siamo a migliaia che guardate questo video, il punto è che questa carta mi riferisce sia ad un allontanamento con qualcuno e per una discussione e un possibile riavvicinamento, va bene? Un nuovo inizio in quello, una soluzione. Mi può parlare di qualsiasi persona nel lavoro, nella vita pratica, un'amicizia. Il riavvicinamento di una persona che ti parla in modo rispettabile, rispettoso, per un cambio di fortuna, per sciogliere un karma. Oppure mi dice che la sensazione di isolamento che stavi percependo, o di abbandono, di isolamento, è finita. Va bene? E c'è questo nuovo inizio. Questo nuovo inizio che corrisponde all'elaborazione di cosa? A una persona molto matura, signore sposo. Questo è il Re di Cuori, è una persona molto matura, molto responsabile, una persona che ti sta vicino, una persona... Pure il Regina di Coppe sono questi, no? Un'alleanza emozionale con qualcuno, ripeto, può essere di natura romantica anche se non me l'hanno tanto specificato nelle carte di prima, o semplicemente una persona che sostiene questo, e a te ti vedo contenta o contento, finalmente serena o sereno rispetto alle dinamiche precedenti, ok? Vediamo un po' con queste cosa ci dicono le carte della Dea, l'energia di questa sorpresa. Una rivelazione, è un po' come la chiave d'oro questa, sono nella stessa posizione, guarda questa figura che ha la chiave d'oro in mano e lei. Quindi l'energia di questa sorpresa è qualcosa che non ti aspetti, infatti la ruota della fortuna mi parla all'improvviso, no? Qualcosa che adesso ti vede confusa o confuso, una rivelazione avrai, una rivelazione. Sì, un'altra. L'unità sacra, questo è l'unione con il tuo amante mistico, con il tuo amante invisibile, anche l'unione con qualcuno di speciale. Siccome qua ci sono i cuori, le coppe, l'unione con qualcuno di speciale, non mi parla solo di relazioni romantiche, l'unione con qualcuno di speciale che è una grande persona di supporto e di aiuto, va bene, di supporto e di aiuto, sì. Vediamo cosa mi dicono queste. Vediamo un po' quale porta si apre per te. Quale porta si apre? Cosa dicono gli spiriti a mezzo di questi oracoli? La chiave, c'è la chiave. Questa carta mi dice che la chiave ce l'hai in mano tu, le tue qualità, i tuoi talenti, i tuoi doni, la tua capacità di affinare le tue percezioni, del lavoro su di te che hai fatto, 8 denari, regina di coppe, anche se sei uomo, ti portano ad avere un cambio imminente nelle faccende quotidiane. La chiave è la soluzione a tutto, che ce l'hai in mano tu, anche perché queste carte, no? Leggendole con il lavoro, l'otto denari, il lavoro su di te, il lavoro sulle tue emozioni,
è quello, il lavoro sulle tue emozioni, che significa anche il contatto con queste presenze, con questi spiriti, portano con la ruota della fortuna a far girare gli eventi, a portare fortuna con anche il lavoro che hai fatto sulle emozioni rispetto magari a una persona con la quale hai discusso, con la quale ci sono delle tensioni, magari è stata detta una verità che ha creato tensione o è stato detto qualcosa che ha creato tensione. Ecco, tutto questo ha portato al lavoro su di te e sulle tue emozioni, facendoti fare nella realtà visibile degli eventi, dei cambi che ti danno delle rivelazioni. È una lettura di grande, come dire, di risoluzione, va bene? Di risoluzione. Vediamo cosa hanno da dirti questi altri oracoli della magia. Cosa hanno da dirti? Se è un consiglio, se è una affermazione. No, questo è un dato di fatto. L'araba felice. Che ti sembra questo come finale felice? Cioè, rinasci come l'araba felice grazie a questa sorpresa che ti arriva, che è proprio una rivelazione, una chiave, la soluzione. In merito a delle circostanze di tensione, un'araba fenice, assolutamente l'araba fenice. È una lettura bellissima, ragazze e miei ragazzi. Io non aggiungerei nient'altro. Che ne dite? Mi raccomando, praticate sempre, perché qua è il lavoro proprio su di te che fa cambiare gli eventi. Detto questo, io concludo qua e ti abbraccio forte forte. Noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua.